Mi sono sbrodolato, maglietta bagnata, maglietta fortunata, dicevano, partita fortunata Oh guarda Denis Silva, mio fratello Secondo me, allora, se Lazovic mi fa gol, tanta roba Cudrone Maria Chi è che ha Montipo? Montipo Gott, vai in fascia, tira su Uh Cosper Dai ragazzi, un bel gol, lo facciamo? Coppola, lancio lungo Bello, ma troppo Prese Lo sapevo, lo sapevo che avrebbe fissato Mamma mia, fischia sempre i nostri Oh, sai cosa? Oh, l'arbitro è proprio stronzo No Ah, pagato? Il cash, il cash indonesiano, se hai ciucciato l'arbitro Ah, diciamolo, diciamolo Oh, Cudrone, attenzione E Montipo Ciacciua, attento Montipo, le ha pari tutte Grazie Oggi, oggi, oggi chi vince Oggi, Piotto Monti, quando ne parla tante vuol dire che dopo gli arriva un gol di merda Oddio Godo Cieco Sergio Roberto, guarda che pesone Miracolati che siamo Ho messo Tengen Tengstente Sì In panca Perché non, anche l'altra volta non era andato bene Mi aveva preso 5 e mezzo Poi vedi che oggi fa gol Mentre è in panca Bravo Lazovic Fai, fammi un bel assist Così Sì Tengstente Assiste No No, ma come Ma dai Ma dai Ma che fuori gioco Ah, è fuori gioco Ma porca miseria Ciacciua, vai in fascia Vai in fascia No, bravo Una donna, vola Montipò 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 Il partitone oggi Come dice Giustamente Quarta Ha scritto Montipò oggi Casiglia Spraima Ma porca Puttana Da 8 a 6 Va bene Amparati 8 Di palloni Va bene 6 Neanche recupero Vabbè Ciacciua Che corre in fascia Ma in realtà per Moschera Moschera got Ciacciua Ciacciua Uno è a terra Adesso qui c'è l'altro gol Vedrai Nico Sei uno sfigato Comunque la porta di Montipò È stregata L'unico che può far gol È uno del Verona Ah questa è quella di prima Sì non ci fanno vedere Quella di prima Perché è palese È rigore Sì è rigore È rigore È rigore È un pestone È rigore 100% Un pestone È rigore Va a vedere Va a vedere È rigore È rigore È rigore È rigore È rigore È rigore Sì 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 È rigore Oh la tira Lazzovic E indovina chi ha messo al Fanta Lazzovic Darko Darko Su È più di 10 al Fanta Cosissimo Sì ma ragazzi Manco avesse fatto 1-1 1-1 Sì vabbè Davo Custer Che la recuperava Merda Cutrone Montipò Eccolo Il giallo Per Che cavolo Dici Ma Bro Lui era lì Lui stava andando incontro al pallone L'altro che gli è andato addosso Altra partita con un rosso Per ragionamento Ma è sbagliato Ma infatti Non è rosso Non è rosso Ma non è fallo di Suslov No ma Ha sbagliato l'arbitro Ha sbagliato l'arbitro No ma questo è un rosso inesistente È l'arbitro il problema No l'arbitro ha sbagliato Che partita Cazzarola Che sfide Pensa a quanta calcio Sì pensa Gli 800 butei Andati a Verona Cioè a Como Mamma mia Ti hai fatto da culo Che attuale Veramente Ma che cazzo Te la mettono sempre Sono 2-1 Uh Mario Mamma mia Udero Ti odio Come ha fatto a vederla Come ha fatto a vedere Ah l'ultimo Ti è lanciato benissimo Porco di quel canino Cutrone ancora Basta Ma basta Cutrone Che palle Dai dimmi che è fuori gioco Qua ha tirato una sassata Guarda Monti era troppo spostato a sinistra Non l'ha vista neanche Cioè alla sua destra Deve andare più a sinistra Però Libramento Ora entra E fa 10 Eccolo 10 gol cazzo Libramento Molto bene Dai Parla ancora un po' Così ti dà il rosso Anche a te Dai Sì sì Eh Se l'hai fatto No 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 Dai Giallo ottimo Si gira Sì se l'hai fatto Sì No è giallo È giallo Va bene Bravo Libra Ma smettelo di diventare Sui del como Ma che cazzo Si lamentano sempre Sono 2 a 1 Uh Maria Mamma mia Udero Ti odio Era perfetta Madò Come ho fatto a vederla Ah l'ultimo Si è lanciato benissimo No Frigore No Dalla moschera Se l'ha preso il portiere Si Eh forse un po' in ritardo Vediamo Si Se l'ha preso sotto C'era di arrivarci L'ha preso proprio Zac Mamma mia Non ti può Ma Perché stai dentro Stai dentro Stai dentro Ma porca puttana Ma scherzi Che partita di merda Ma dai Un altro Che palle Sai cosa Che palle Non lo so Non lo so No Chi è non ha vinto una A prima Hanno vinto Hanno vinto contro il Genoa 6 punti Basta Dai Dai Sveglia Guarda anche qua 3 E lui rimane da solo Vai Ciaciu Ciaciu Ora Eccolo Dai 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 Tira Ma che cazzo E vai Vai così Appena è entrato Dai la palla Dai la palla Ecco Bravissimo Bravo Lamburd Dai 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 E non sapeva dove tirare E vabbè Si sta Poi Potevano fare lo sto gol 20 minuti fa Assolutamente si Però dai Ancora uno Non se lo aspettavano Va bene va bene va bene Subito subito E' pareggiabile Se si svegliano e fanno 3 minuti di fuoco Veloce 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 su Veloce su Niente Cazzo di punizione Questo sta giù ora Mezz'ora Bella Non devi fare ste robe Se pareggiano Un punto a testa E io volo E io volo letteralmente al quarto piano E vado la coma Sì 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 Moschero Dai che sei Due metri Dai Tira Tira Oh Frigore Ma no Porca miseria Avesse tirato Un pelino prima Era un gol Della madonna Urlavo tutto Porco cane Corri Livra Ma va a cagare Oh Di nuovo Di nuovo Una partita Finita così Con uno In meno Una sofferenza Noi comunque Facciamo il gol All'ultimo Di nuovo Uguale È la replica Copia In colla Della scorsa partita No L'arbitro È un coglione Ci vediamo Venerdì Contro Venezia Poggio un palo Stai fermo Non fare gol Li facciamo noi Dai Venezia Derby del Veneto Perdete per noi Fatelo per noi Fai